Ciao a tutti, vorrei presentarvi questo set di costruzioni Lego del tema Speed Champions Trattasi della Chevrolet Camaro ZL1 Race Car Un set datato, nel senso che è già uscito sul mercato da diverse settimane Ma è ancora facilmente trovabile online in i vari negozi Online ad esempio sul sito della Lego Al prezzo di 14,99 euro Questa è la macchina che ho già costruito Come potete vedere è veramente fatta molto bene Qui ho perso anche un pezzo, perfetto, lo mettiamo Ecco qua, con le ruote veramente fantastiche Molti adesivi, livrea da corsa Questo è il frontale E poi vi mostro la mini figure con questo, come lo vogliamo chiamare, cassone Contenitore del carburante Infatti c'è scritto Fuel Questo è la mini figure, il pilota con casco, simbolo della Chevrolet E infine, questi sono naturalmente i ricambi C'è la famosa chiave che non può mancare in questi set Una visiera di ricambio 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pezzetti di ricambio E questo quindi è il set Quindi la Chevrolet Con mini figure D'impatto Veramente anche questo un ottimo prodotto Che a me è piaciuto molto Sia come i colori Veramente fatto molto molto bene Ciao, alla prossima